Fulvio, quegli occhi, quel paio d'occhi che brillavano, sembravano due fari, due torce. E quel sorriso così, così accecante, sembrava, sembrava di vedere il sole quando lei rideva, credimi. Fulvio, quando un uomo si sente addosso quello sguardo, quell'espressione, ma è inevitabile che gli esploda qualche cosa dentro. Tu pensi che io ci ho avuto soltanto un infarto, ma io ci ho avuto tre, quattro, non lo so nemmeno io quanti ce n'ho avuti. Il primo sicuramente quando ci siamo visti la prima volta, poi il secondo quando mi ha carezzato e il terzo quando ci siamo baciati qui. Stavo per rimetterci le penne, Fulvio, lo sai. Però se qualcuno mi facesse la fatidica domanda, Ernesto, ne è valsa la pena? Io risponderei, ne è valsa la pena! Ne è valsa veramente la pena! No, no, Ernesto, non mollare adesso, regalaci ancora un'immagine. Ma che ne so, Fulvio, che ne so. Io non avevo mai tradito mia moglie e da quel giorno non l'ho fatto più, però ogni tanto, quando litighiamo e voglio di sentirmi un po' infedele, vengo qua su in questa terrazza, prendo il lenzuolo e me lo metto in testa, poi recito quella poesia. C'è la neve nei miei ricordi, c'è sempre la neve e mi diventa bianco il cervello se non la smetto di ricordare. Tanto qui sotto, nulla è peccato. A un passo dal possibile A un passo da te Paura di decidere Paura di me Di tutto quello che non so Di tutto quello che non ho Eppure sentire A un passo da te